Ci ha interpellato Ruggero Ruggeri, ex amministratore unico del GRAL, riguardo la recente raccolta di semina di vongole veraci organizzata e gestita da Veneto Agricoltura. Afferma, parlando del banco di seme naturale che cresce spontaneamente nelle aree nursery a ridosso del Verti, si sarebbe potuto agire in 3 modi diversi. La prima scelta: non fare nulla, lasciando la risorsa alla mercé dei predatori senza generare quindi nessun vantaggio nei confronti degli allevatori veneziani. Sarebbe stata la scelta, a suo dire, più sbagliata. La seconda opportunità: organizzare, come ha fatto, secondo i criteri della Carta Ittica, una campagna di raccolta e distribuzione di vongoline, mettendole quindi a disposizione dei pescatori. Ha di fatto compiuto quanto gli operatori si aspettano dall'ente gestore, almeno in condizioni normali. Terza opzione: gestire in situ la risorsa. Questa modalità, forse da preferirsi per le attuali condizioni ambientali in cui vive la laguna, avrebbe avuto però diversi punti di debolezza, a partire dalla mancanza di un modello di gestione condiviso con gli operatori, per realizzare i quali sarebbe stato necessario tempo prezioso e tempo che potrebbe aver causato eventualmente la perdita, la predazione parziale o totale della semina. Si sarebbe inoltre rischiato di compromettere la formazione di nuovo seme in luoghi già occupati dal prodotto in crescita. Ruggeri sostiene quindi che Veneto Agricoltura bene ha fatto a promuovere la recente campagna, pur con tutti i limiti e le incognite che la risemina al momento comporta. L'alternativa ben peggiore sarebbe stata la sicura scomparsa della semina. Sarebbe però auspicabile, date le ormai note condizioni ambientali in cui attualmente versa la laguna veneta, non certo ideali per l'allevamento, che venga messa a punto una modalità transitoria che consenta di portare alla maturazione più vongole possibili, una modalità nella quale siano coinvolti tutti gli operatori in accordo. Ruggeri inoltre ritiene pensabile una macro dotazione della risorsa, spostando la semina in macro aree ancora date a portare a maturazione le vongole, lasciando libere le aree nursery per la formazione di nuove forme giovanili. Un pensiero personale dell'ex amministratore del GRAL. Durante la sua gestione della laguna non si è mai resa necessaria un'azione del genere, ma pare quindi ormai indispensabile prendere atto del cambiamento ambientale in corso. Occorre pensare in questo momento di particolare difficoltà alla sopravvivenza degli operatori e metterli in condizione di operare comunque anche in queste nuove condizioni. Dal 1978 a Borgo San Giovanni a Chioggia la pasticceria Serenissima propone la sua caffetteria, la sua pasticceria artigianale, dolce e salata, e le gustose torte per tutte le occasioni e ricorrenze. Gusta la tua colazione alla pasticceria Serenissima con la sua selezionata caffetteria e le sue brioche artigianali. Pasticceria Serenissima a Borgo San Giovanni, a Chioggia.